Primo focus di serata, lo scudetto conteso e naturalmente questa è la grande sfida da qui alla fine della stagione. Il focus è firmato Michele Moretti. Vediamo. Correre e rincorrere, rincorrere e correre sempre più veloce per evitare di essere raggiunti. La guerra nella guerra tra Inter e Napoli è semplicemente questa, per una lotta a scudetto che sempre semplicemente è rimasta orfana dell'Atalanta di Gasperini, che ha forse definitivamente mollato la presa e anzi ora è costretta a guardarsi le spalle visto il piccolissimo +2 da un Bologna che vola sulle ali di uno scatenato Orsolini. Toc toc fa sulla telecamera il 7 Felsinio quando segna, così come toc toc ha fatto Conte sulla porta nero-azzurra dopo aver vinto il big match del Maradona contro il Milan. Milan che nel frattempo sarà avversario dell'Inter in Coppa Italia, perché per i nero-azzurri sarà un aprile di fuoco dove si giocherà ogni 3 giorni con il triplice impegno campionato, Coppa Italia, Champions League, che a differenza dell'11 di Conte spremerà al massimo una rosa, quella di Simone Inzaghi, che già ha diversi problemi. E allora eccola la differenza, perché se Antonio deve fare i conti con i problemini in mezzo, McTominay ha avuto la febbre ma a Bologna ci sarà, Anghissà è uscito in anticipo contro il Milan ma sta facendo di tutto per tornare al top, e Lobotka ha avuto un leggerissimo affaticamento muscolare. È anche vero che il Napoli, come da inizio campionato, può ogni lunedì preparare la sfida del weekend con tutta la calma del mondo. Un mondo di differenza c'è quindi tra le due litiganti, così come differente sarà il prossimo turno, perché l'Inter andrà a Parma e il Napoli sarà ospite del temibilissimo Bologna. Le insidie però sono dietro l'angolo, perché i nerazzurri, post derby di Coppa Italia, non avranno Barella squalificato e forse dovranno ancora fare a meno di Dumfries e Lautaro, mentre dall'altra parte il Napoli affronterà un Bologna sì lanciato verso la Champions, ma stanco per l'impegno in Coppa Italia contro l'Empoli. Bologna che poi sarà arbitro dello scudetto anche alla 33esima giornata, dove affronterà l'Inter, che tornerà sul campo in cui ha perso lo scudetto del 2022, dopo aver affrontato il Bayern in Champions e 3 giorni prima della semifinale di ritorno di Coppa Italia contro il Milan, mentre il Napoli avrà un impegno molto più semplice sulla carta, perché farà visita ad un Monza già con un piede e mezzo in Serie B. Ma fare calcoli è impossibile, perché questo campionato ultra equilibrato ha già dimostrato che si può vincere, pareggiare e perdere contro chiunque, con Inter e Napoli obbligate quindi a sperare di avere buona sorte dal punto di vista degli infortuni e di essere più forte del proprio avversario dal punto di vista tecnico, ma soprattutto mentale, per continuare fino alla fine a correre e rincorrere. Allora, partiamo da Bucchioni e da Pedullà, è tutto ancora aperto, teniamo sempre l'Inter favorita, però il Napoli non molla. Ieri ha dato una grande prova, una grande dimostrazione, anche se il Milan di questi tempi è poca roba. Bucchioni, parto da te, poi Pedullà a Roma. Sì, è una grande dimostrazione, perché fra l'altro ha recuperato Neres, è ritornato a quel 4-3-3 nel quale si trova meglio, le linee di passaggio sono più fluide e quindi può ripartire il Napoli, l'ha dimostrato nel primo tempo, poi è calato nel finale, ma una storia che ci portiamo avanti tutta la stagione, dove la fa la differenza il Napoli, la fa nella mentalità, in quello che ha puntato Antonio Conte, i giocatori che vogliono sempre andare oltre, alzare l'asticella, e questo lo vedi in tutte le partite. Poi qualcuno dice: se però gli ultimi 20 minuti per forza, perché poi non hai ricambi, se ti si fa male Lobotka esce, vai in difficoltà. Però il Napoli lo vedi che ha dentro questo qualcosa in più che ti mette in campo in tutte le gare, e lo vedi, è la sua forza dall'inizio. Se ti dico dal punto di vista calcistico il divario mi sembra enorme. Guardi l'Inter, ieri gli mancavano 4 giocatori fondamentali, 4 non 1. Te ne sei accorto per 2/3 della gara? Assolutamente no, perché ha un organico talmente vasto e talmente tante soluzioni dal punto di vista tattico che ti dico l'Inter è ancora lì e ci sarà fino alla fine. Guardiamo con interesse questo Napoli, quanto ancora potrà crescere nella mentalità, nel voler andare oltre. Si era un po' fermato nelle ultime settimane, questa ripartenza può ridare un effetto Conte, questa carica straordinaria, perché è a quello che io mi devo attaccare, alla capacità di interpretare le partite, di non far giocare l'avversario, tutte quelle cose che ha messo in campo finora. Nonostante non ci sia ancora un grande Lukaku, potrebbe anche nell'ultima parte della stagione venire fuori quel giocatore che finora in certe partite è mancata, compresa quella di ieri nel secondo tempo, è stato fra i primi a calare. Quindi il fenomeno Napoli è variegato, però a questo punto della stagione chi l'avrebbe pensato che potesse essere ancora lì? Soltanto noi grandi estimatori di Antonio Conte, mi viene da dire, caro Michele. Alfredo. Io sarò sintetico, ieri ha fatto una prodezza,
perché ha perso McTominay e non è la stessa cosa dell'Inter quando perde Barella, parliamo di due grandi centrocampisti, però lui con McTominay ha dovuto fare senza McTominay una rivisitazione della rivisitazione. Cioè lui secondo me l'ha fatto capire, avrebbe giocato con Raspadori, poi è dovuto forzare Neres che era reduce dall'infortunio, non aveva altre soluzioni, ha schierato una squadra diversa, ha ripristinato il 4-3-3, per me ha fatto una prodezza, perché non potendo pescare molto l'idea era quella di andarsi a schiantare. Ha avuto la fortuna e bravura di questa partenza sprint perché la difesa del Milan è rimasta a Milanello e l'impostazione tattica di un allenatore in grande confusione ha fatto la differenza. Io te la faccio molto breve, per me ci divertiremo fino a maggio se il Napoli dovesse vincere a Bologna, perché se il Napoli dovesse vincere a Bologna secondo me può fare, non tranquillamente perché le partite vanno giocate, può fare filotto nelle ultime 7 e a quel punto dipenderà molto dall'Inter che resta favorita. Però se domenica dopo il turno prossimo l'Inter dovesse andare a +5 perché a Parma, con tutto il rispetto per il Parma, con tutto il rispetto per il derby, con tutto il rispetto per il Bayern, ma l'Inter ha dimostrato anche ieri nel primo tempo di avere una rosa assortita, se vai a +5 domenica ci dedichiamo alla zona Champions e ci dedichiamo alla lotta per la salvezza. Se domenica dovesse restare dopo il turno a 3 punti, per me è ancora tutto aperto. Mister Scavo, dove può vincere il Napoli lo scudetto, dove lo può vincere l'Inter? Parlami tatticamente, parlami di calcio. Ma io penso che il Napoli, avendo veramente solo il campionato, difficilmente sbaglierà l'approccio. Poi le partite vanno giocate, gli episodi sono importanti, ma l'Inter ha una rosa importante. Secondo me la grande stagione dell'Inter è che è in corsa in tutto. Cioè veramente sta facendo una stagione formidabile che è in corsa in tutto, però le energie che inizia a spendere, gli infortuni iniziano a esserci e secondo me il Napoli fino alla fine se la giocherà punto a punto. Ti piace come Conte sta preparando tutta questa, diciamo, primavera? Perché comunque alla fine l'Inter al campionato, alla Champions, comunque alla Coppa Italia, deve guardare al Mondiale per club. Ma io penso che Conte ha dato, per tutti quelli che poi lo criticano da fuori, un po' da bar, che dicono che è solo un motivatore, invece quest'anno ha cambiato il modulo in cui giocava, ha passato 4-3, ha lavorato sulla squadra che fa 2 moduli, quindi secondo me non fa solo un calcio difensivo, magari come tutti dicevano. Si sta ancora evolvendo e gli allenatori forti sono quelli che continuano a evolversi nonostante sia a un livello altissimo. Quindi sta portando il Napoli, una piazza difficile, andare a Napoli e comunque giocarsi il campionato quando l'anno scorso è arrivata a -20, poi è vero che 2 anni fa ha vinto, però ha preso comunque un Napoli in difficoltà e lo porta a competere con l'Inter che sulla carta è nettamente superiore. Assolutamente. Entriamo nella crisi del Milan, anche se qui non ci vuole la ballerina, ci vuole lo psicologo. Mi devi ancora delle statistiche di Bezzo Sport, per favore, Nomi. Prima il Napoli e poi la Juve. Sì, perché il Milan è uscito incerottato dalla partita del Maradona contro il Napoli, terminata 2-1, 70 minuti che hanno dimostrato il volto del Napoli, che poi è quello di Antonio Conte, quindi concretezza, pragmatismo, la fame invece degli ultimi minuti, quando il Napoli ha rischiato anche il pareggio. Sono 11 le vittorie della formazione partenopea al Maradona. In Serie A il Napoli ha fatto 35 punti in casa, 11 vittorie, 2 pareggi e 2 sconfitte. Considerando solo le partite casalinghe, il Napoli è secondo dietro all'Inter a 36 punti e davanti alla Fiorentina 33, per dei numeri che in qualche modo confermano la graduatoria di Serie A. Antonio Conte che esce dal San Paolo con 3 punti in tasca, mantenendo quelle 3 lunghezze di distanza dall'Inter, a corroborare il concetto per cui è ancora in corsa per il tricolore. Ciao tifoso azzurri, benvenuti sul canale. Oggi abbiamo tantissime notizie calde da analizzare insieme. La vittoria pesantissima contro il Milan, gli aggiornamenti su Lobotka, il mercato che si infiamma con il possibile colpo e l'ennesima polemica arbitrale che fa infuriare il popolo napoletano. Partiamo dalla partita. Napoli-Milan 2-1, una prestazione da brividi con Politano e Lukaku protagonisti, ma anche un finale sofferto e il brivido per Lobotka che ha fatto temere il peggio. Vi racconto cosa ha detto Conte. Ragazzi, lasciate un like, iscrivetevi al canale e scrivetemi nei commenti cosa ne pensate di questa giornata infuocata. E come sempre, forza Napoli! E allora fratelli azzurri, che vi dicevo? Una vittoria pesantissima, 3 punti d'oro contro il Milan e il Napoli, che continua a marciare forte. Ma in una serata così bella c'è stato anche un momento di paura. Stanislav Lobotka si è accasciato a terra e ha chiesto il cambio, lasciando tutti con il fiato sospeso. E mo' vi racconto tutto quello che sappiamo, con gli aggiornamenti direttamente da Conte.
Partiamo dalla partita. Napoli-Milan 2-1, 3 punti e una prestazione che ha fatto infiammare il Maradona. Nemmeno il tempo di sistemarsi sui sediolini e Matteo Politano ha fatto esplodere lo stadio con un sinistro telecomandato che ha fulminato Maignan. Boom, 1-0 al primo minuto. Un inizio da sogno che ha messo subito il Milan in difficoltà. E non è finita lì, perché dopo nemmeno mezz'ora Romelu Lukaku ha raddoppiato, confermando di essere il bomber che ci aspettavamo. Primo tempo dominato, Milan stordito e azzurri in totale controllo. Ma il calcio è strano, si sa, e nel secondo tempo il Milan è uscito fuori. Leao ha accorciato le distanze e gli ultimi minuti sono stati un'agonia, con il Napoli che ha dovuto stringere i denti. Ed è qui che arriva la nota dolente della serata. Lobotka ha chiesto il cambio all'80, lasciando il campo tra gli applausi ma anche con tanta preoccupazione tra i tifosi. All'inizio si pensava su un problema serio al ginocchio, anche perché Dazn aveva lanciato l'allarme, ma Conte ha chiarito tutto in conferenza stampa. Solo crampi e affaticamento, niente di grave. Lobotka è uscito per crampi, ha detto il mister, rassicurando tutti. Ha dato tutto, era stanco, ma non dovrebbe essere nulla di preoccupante. Insomma, tirate un sospiro di sollievo, il nostro metronomo di centrocampo non ha nulla di serio e sarà disponibile per le prossime gare. E non finisce qui, perché Conte ha parlato anche di Anguissa e Spinazzola. Il camerunese era al rientro e non ce la faceva più, ma il cambio era già previsto. Per Spinazzola invece c'è speranza di rivederlo presto in campo. L'unica vera brutta notizia? Conte non sarà in panchina a Bologna, perché era diffidato ed è stato ammonito. Una seccatura, certo, ma il Napoli ha dimostrato che sa andare avanti con la sua mentalità. Adesso però testa bassa e concentrazione. La stagione entra nel vivo e il Napoli non può più sbagliare un colpo. Ragazzi, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Questa vittoria vi ha convinto? E allora, fratelli azzurri, come vi dicevo, il mercato del Napoli si accende sempre di più e stavolta la notizia è di quelle pesanti. Manna è in pole position per un colpo da urlo in Serie A. Dopo l'affare Marianucci, che ormai possiamo considerare cosa fatta, gli occhi sono tutti su Oumar Solet, il colosso dell'Udinese. Ragazzi, parliamo di un difensore che sta facendo impazzire mezza Serie A. Forte fisicamente, veloce, bravissimo nell'1 contro 1 e come se non bastasse ha pure il vizio del gol. Avete visto la partita a San Siro? Primo gol in Serie A e prestazione da leader assoluto. E ora arriva la notizia bomba. Walter De Maggio a Radio Kiss Kiss. Napoli ha detto che il Napoli ha superato tutti nella corsa a Solet. Ci sono 7 squadre su di lui, ma gli azzurri adesso sono davanti. E sapete chi ha dato il via libera per affondare il colpo? Antonio Conte in persona. Se il mister ha detto sì, vuol dire che Solé è perfetto per la sua difesa. Ora facciamo un attimo il punto. Manna si sta muovendo alla grande, prima Marianucci e ora questo possibile colpaccio. Perché diciamoci la verità, la difesa va sistemata. Troppi gol subiti quest'anno, troppi errori individuali. Servono leader, gente che non ha paura di metterci la gamba e comandare il reparto. Solet è proprio questo tipo di giocatore. Classe 2000, nato a Melun in Francia, cresce nelle giovanili del Lione, poi il salto al Salisburgo, che sappiamo essere una vera fabbrica di talenti. Da lì al Red Bull Arena inizia a farsi un nome e finalmente lo sbarco in Serie A, dove ha dimostrato di essere pronto per palcoscenici ancora più grandi. Fisico da armadio, velocità da centrocampista e piedi buoni per impostare. Uno così con Conte diventa un muro invalicabile. E attenzione, perché non parliamo solo di muscoli. Solet è un difensore completo, capace di leggere le situazioni di gioco con anticipo e di non farsi trovare mai fuori posizione. Qualcuno lo paragona addirittura a Kalidou Koulibaly e se questo accostamento non vi fa venire i brividi, non so cosa possa farlo. Però c'è un punto da chiarire, l'Udinese non lo lascerà partire facilmente. Il club friulano sa bene di avere un gioiello tra le mani e cercherà di scatenare un'asta. Il prezzo? Si parla di almeno 18-20 milioni, forse anche qualcosa in più se dovessero inserirsi altre squadre. Un investimento importante, ma per un difensore che può essere un pilastro per i prossimi 5-6 anni vale sicuramente la pena. E allora, la domanda è, il Napoli affonderà davvero il colpo? Se vogliamo tornare a competere per lo scudetto, questi sono i giocatori da prendere. De Laurentiis e Manna devono dimostrare di voler riportare il Napoli in alto, perché non possiamo permetterci un'altra stagione deludente. Tifosi, ora voglio sentire voi. Vi convince Solet?
Pensate che sia il difensore giusto per il Napoli di Conte? E soprattutto, credete che il club riuscirà a battere la concorrenza e chiudere questo affare? Fatemi sapere nei commenti, voglio sapere cosa ne pensa il popolo azzurro. E allora ragazzi, ci risiamo. Un'altra giornata di campionato, un'altra polemica e ancora una volta al centro c'è l'Inter e le decisioni arbitrali che stanno facendo infuriare il popolo napoletano. Ma andiamo con ordine, perché questa volta la situazione è davvero pesante. Partiamo dai fatti. Napoli e Inter vincono entrambe per 2-1. Noi con una prestazione spettacolare contro il Milan al Maradona, loro con più fatica contro l'Udinese, ma mentre gli azzurri hanno sudato e lottato per portare a casa la vittoria, a San Siro è successo qualcosa che sta facendo discutere tutti. Minuto 83, Inter-Udinese. Mkhitaryan tenta una rovesciata ma invece del pallone prende in pieno la testa di Christensen. Un intervento pericolosissimo, il danese resta a terra per minuti interi, entrano i medici, il gioco si ferma. In qualsiasi altra situazione, un colpo del genere sarebbe stato automaticamente punito almeno con un'ammonizione, anche perché l'armeno entra con troppa irruenza e colpisce l'avversario alla testa. E invece, niente, nessun cartellino, e qui esplode la rabbia, perché Mkhitaryan era diffidato e con un giallo avrebbe saltato la prossima gara. E non è la prima volta che succede, vi ricordate Inter-Genoa, 22 febbraio? Stesso copione, fallo netto su Miretti, niente giallo, niente squalifica, e guarda caso la partita successiva era proprio contro il Napoli. Ora ditemi voi se questo non fa pensare. Le immagini dell'episodio sono subito rimbalzate ovunque e i social sono esplosi. All'Inter certe cose non le fischiano mai. Se fosse stato un nostro giocatore lo avrebbero espulso direttamente, e così via. Basta farsi un giro tra i tifosi per capire il livello di frustrazione. Anche il quotidiano Tutto Sport ha detto la sua. L'armeno è andato nel tentativo di colpire il pallone in rovesciata, ma ha finito per colpire con violenza e, soprattutto, imprudenza la testa del difensore dell'Udinese. Christensen è rimasto a terra per qualche minuto ed è stato soccorso dallo staff medico. Per fortuna non ha avuto particolari problemi ed è riuscito a finire la gara. In tutto questo, però, Ciffi non gli ha sventolato nessun cartellino e, ovviamente, il VAR non poteva intervenire a meno di un possibile cartellino rosso. Ora, domanda, perché il giallo non è arrivato? L'episodio era chiaro, il fallo c'era, l'arbitro ha visto tutto. Ma nulla, si è deciso di lasciar correre. Questa situazione pesa ancora di più se pensiamo alla classifica. Inter prima con 67 punti, Napoli a -3 con 64 e dietro c'è l'Atalanta a 58. Ogni punto vale oro, ogni episodio arbitrale può decidere il campionato. E allora, dobbiamo cominciare a farci delle domande serie. Solo coincidenze? Oppure c'è un trattamento di favore per qualcuno? Antonio Conte, dopo la vittoria contro il Milan, ha preferito non entrare nelle polemiche, ma ha lanciato una frecciatina in conferenza stampa. Dobbiamo pensare a noi stessi, sappiamo che sarà dura, ma dobbiamo combattere. Nessuno ci regalerà nulla e ce lo dobbiamo guadagnare sul campo. Parole che lasciano intendere che anche lui ha percepito certe situazioni, ma da grande allenatore qual è preferisce tenere alta la concentrazione sul campo, piuttosto che perdersi in discussioni. Intanto il calendario non dà tregua. La prossima giornata ci vede impegnati in una trasferta durissima contro il Bologna, mentre l'Inter affronterà il Torino. Ora più che mai bisogna restare uniti, compatti e continuare a lottare fino alla fine. Adesso però voglio sentire voi. Siamo di fronte all'ennesimo episodio che va sempre a favore dell'Inter. Ce la faranno fermare o dobbiamo prepararci a lottare contro tutto e tutti? Scrivetelo nei commenti e forza Napoli sempre!